Aspetta Buongiorno Signore un saluto a pillole di weekend Anche oggi ti ho portato la colazione a letto Amici di pillole di weekend Oggi è sabato mattina Sto andando alla lezione di yoga sul lago Ciao pillole Ci hanno invitato in un locale delicatissimo Dove c'è un addio all'ubilato Viva la spazio Noi si spiaceremo per spogliare listi Stasera l'obiettivo deve essere uno Stasera L'hp ending Ciao gara Ciao virole Che fate questo weekend Non ci facciamo mancare niente Per questo weekend E' la più carina di tutti Non lo so ma la sua ce la sento Abbiamo trovato un'ottima offerta Stasera A Gallipoli Ah vabbè sicuramente ci sarà bel tempo E' calato il vento allora Ora si sta davvero bene Oh aspetta non devi andare bel culo La sobrietà Stiamo decidendo il menù del giorno Allora per me è un big test Sì 24 franchi ottate 24 franchi ottate 24 franchi ottate 24 franchi ottate Si possono fare le pulizie stanotte qua? Tu che ne fasi? Tromberai con me o no? Niente Non lo so però se trombo con te trombo con te La famosa testa di cazzo Sì Pensavo che Gianfranco le facesse solo da ubriaco queste figure di merda Un saluto a pilone di weekend Ciao pilone di weekend Un saluto a pilone di weekend La svizzera è troppo socievole ragazzi Non ha funzionato niente in questo weekend Tranne una cosa Un saluto a pilone di weekend Grazie.